La luna nello specchio del comò sembra guardare a mille miglia, e forse con orgoglio a se stessa, ma senza mai sorridere, lontano, lontanissimo oltre il sonno, o forse scambia la notte per il giorno. Abbandonata dall'universo, lo manderebbe volentieri al diavolo, per poi trovarsi un corpo d'acqua o uno specchio su cui posare. Perciò avvolgi i tuoi cruci in telaragna e gettali nel pozzo, in quel mondo invertito dove la sinistra è sempre la destra, dove in realtà le ombre fanno corpo, dove restiamo sveglie tutta notte, dove i cieli sono tanto bassi quanto il mare ora è profondo, e tu mi ami.